del capitano, del nostro capitano, del simbolo di Roma, del gladiatore giallorosso, del bimbo d'oro, con il numero 10, Francesco! Ciao! Una vittoria romanista, una vittoria fuori casa, almeno così dovrebbe essere, a 20 secondi dalla fine, Roma saldamente a comando, con due gol, messi a segno nel primo tempo da Canigia e Michalovic, ricordiamo che Francesco Totti è stato protagonista della trasferta, proprio ieri, della trasferta della primavera giallorossa, segnando tra l'altro in gol del vittorio. Grande, grandissimo gol, perché ha puntato l'avversario, si sono mossi molto bene i suoi compagni, che hanno permesso a lui di portare sempre palla e poi dal limite dell'aria ha fatto un pallonetto straordinario, col giro giusto a scavalcare al portiere, bellissimo questo gol della Roma. Pazzesco gol di Totti che non è nuovo a questi colpi, a questi cucchiai pallonetti. Un gol straordinario, una magia, un gol incredibile! Pazzesco gol di Totti è stato Grazie a tutti Go, go Checco, go, go, Checco, go, grande Checco a pallonetto, è 5-1, è 5-1, è 5-1 Incredibile, all'ultimo secondo Ancora Totti, è scattato Daxinzi Totti, rete, un gol meraviglioso Go, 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 go Ha treplato tutti, ha treplato tutti D except i partetti dai capacidad, il portiere Sì, guarda, guarda qui, ha templato veramente tutti alla testorezza. Sì, guarda qui, ha templato veramente tutti alla testorezza. Sì, guarda qui, ha templato veramente tutti alla testorezza. Sì, guarda qui, ha templato veramente tutti alla testorezza. Sì, guarda qui, ha templato veramente tutti alla testorezza. Sì, guarda qui. che voglio essere perché di lui o di lui o di nessuno! Ci fai fatto questo e questo non è tu! Tu sei più che quello! Conti, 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 Conti! Rete, Rete, Francesco Totti, la Roma è in vantaggio! Quei due si guardano e si trovano! L'incredibile all'ultimo secondo! Ancora Totti, è scattato Daxinze, Totti, Rete, come è meraviglia! Un carico! Un carico! Un carico! Un carico! Un carico! Noi, no! I'm always gonna love you no matter what, no matter what happens. Ancora Totti, la Roma è in vantaggio! Un carico!